Team, evitate il gas, andate alla zona sicura One guy jump down Di nuovo in azione Stiamo a prendere l'out Vabbè, piglia, piglia, uno braga Ok, to play in the front Get ready, get ready Rotor scudo I stun him He's here, he's here The grenade is cracking Get ready, fuck, fuck Diardo Roll down, clean the roof Is that there? Is that there? Nice He's here He's here Oh, what the hell Another team coming, people coming Where, where, where? In the helicopter In the helicopter I'm not to be in that They jump, they jump from a helicopter On the tower, people On the tower, people I have munitions Ok I killed one guy on the roof And here Confermato On the security people Confermato UAB alleato in sorbolo Versaglio taglia eliminato Oh, the security Is that there? Yes, they are there Movimento Contacto I killed one I killed one I blocked one I killed one I killed one I killed one I killed one Ok guys I killed one Thank you Oh, 199 No, I was confirmed No, I was confirmed It was the ground It was the ground It was the ground Ok, guys Let's push them down I buy UAV And let's go Unions on fire Nice I'm gonna push Plaster on them Gito I'm gonna push bat, they run me Are we Bat, they're running Bat, they run me Bat, they're running Oh, da loro, da loro Mi cazzo è andato qui? Ma dove cazzo è andato? È qua da me, è qua dietro E lì è un vaffanculo, ma quello l'ho visto Dai, dopo quello che avevo fatto, una roba del genere Lì, lì, lì Grazie F***, lì S*** Per favore, per favore, per favore Non so, dove sono i miei gatti da qui? È solo morto? Era MP5 Vedi lui? Tu sei MP5? Sì, blu, blu, blu S*** Non vedo O dove ti mati? Qui, qui, vicino a questo Ho trovato una pistola I Stati Bersaglio taglia è eliminato Solo nel grande partito Non vedo Noi nel grande partito Normalmente nel grande partito Qui sei presa, non Senn's a leucine Non, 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 non. Non ci vuoi andare. Non ci vuoi seguire. Devi rimanere a chi non è. Qui vedo movimento! Questo è il mio uomo. Il mio uomo è il mio uomo. Il mio uomo è il mio uomo. Si, si. A me, a me. I killed you guy. I killed you guy. I killed you guy. Ciao, però non trasfondo. Ah, c'è uno, c'è uno, c'è uno. C'è uno, c'è uno, c'è uno, c'è uno. Terra. Ah, c'è uno, c'è uno. Ah, c'è uno. Tanto. Ah, a giro, c'è uno. C'è uno, c'è uno, c'è uno. Ha toccato l'armone. È qui? Oh, è un percorso. F*** We go to security Is there? 2 guys, 2 guys there 2 guys down 1 grappa I stanno, I stanno One dead Another dead Oh, da dietro Yeah, yeah, uno dietro da te Stanno sopra He's up there, he's up there He's down down Yeah, stay here Aspetta, stalling cruncheson I think I think That's not really This is a good gun, man This is TPS cage Yeah, TPS This is your good one I'm the power Let's go Let's go Autorize here Contratto completato Ottimo lavoro Yeah, arrivo This is also you, the WB No, no Autorize, etc They're all in quartier Thank you Only in quartier Big out This is in the shop Arrivo Friendly, keep auto-reanimation That's gratis Thank you People here One flyer is coming here One flyer is coming One flyer is coming He's down here Yeah, you're dead No, no, you're dead No, no, you're dead No, no, no No, no, no No, no, no No, no, no Here, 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 here No, oh Oh, oh Oh play and scroll Oh god These camions No, no, no No, no Turn over No, no I don't know I don't know That was huge Oh, urge Vi practice Oh, sono arrivato, sono arrivato Oh, sono arrivato Sono arrivato, sono arrivato Oh, è venuto andiamo sopra merda merda non ho colpi di cecchino nooo si si è troppo sopra che sto arrivando ok ho un solo colpo e questo colpo sarà per quella persona attenzione bombardamento sono le stun stanno giù stanno venendo qua no ci penso io stanno stanno 3 caratteristiche oh non c'è oh non c'è oh no ho fatto no ho fatto anche questo bella ragazzi è un vinto bella bella attenzione attenzione è una buona andiamo a lodi mi 2 minuti 3 minuti 3 minuti 3 minuti